Che cacchio se ne frega, in buono le facciamo intrattenimento per le persone che sono al momento Che cacchio se le riguarda le reddite due ore A parte noi stessi Ok, dovrei essere in live adesso, adesso si, ok a posto Sì, sei live Perfetto Io continuo a promettere che farò la giornata di Brawl Stars senza interruzioni E poi mi alzo tipo a mezzogiorno, faccio più schifo Sei pronto a fare annientamento dove si fa la strage degli innocenti, quello a 5? Se non fanno strage nostra, sì dai Perché io Carlo non è che lo uso così tanto No, aspetta, ma perché Carletto stai usando? Usa, aspetta Perché li devo portare al 20, sostanzialmente, questi stronzetti Ma non c'è nessun altro da portare al 20? Eh, beh, sì, ti dirà sì Potresti usare anche Spike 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 lo portiamo al 20, dai, ci sta È indecente al 18, Spike Beh, guarda, ti dirò, è indecente adesso la guerra che si creerà al centro Che mappa c'è? Por che cazzo di mappa è? No, fidati che c'è un punto specifico da dove attaccare, come muoversi, cioè È la strage dell'innocente Io non l'ho ancora approvata sta mappa, eh Ti dirò che stai... Gua, io c'ho il pinguino all'8 e 40 Ok, c'è tra gli addati quel pinguino Quindi quello un pochettino ci darà la battosta È al 27 il pinguincino Lo mettiamo Stai dicendo che non mi è andato un colpo a segno, cazzo Ma figa, proprio a me dovevi pigliare Guarda, stiamo già prendendo colpi, cazzo Bastardo, mi è fattuto un tiro Cioè, ma dai, con la Piper è un cazzo di camper Ebbè, la Piper attacca dei cespugli È pazza in culo, lo sai, no? Forse è anche più attacco dei cespugli, Piper Ah, mi ha violentato Edgar Stavamo recuperando Speravo, se poi faccio il cazzo uno Non lo sopporto, questo cazzo di Piper Sentiamo, anche la pubblicità Forse è quella che mi farà bannare Chi dovrebbe dire? Ma Cristo Dio, no Non ce la facciamo Cioè, io non ho fatto un cazzo In questa partita non ho fatto un cazzo, proprio Adesso ci muore questo imbecille E abbiamo perso, fatto Adesso è morto io No, lo tolgo il pinguino perché ce l'ho troppo alto Faffanculo e cambiamo anche mappa D'orco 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 Anche se in questa mappa Non ci starebbe male, micio micio Eh Infatti mi sa che dopo Me lo metto Eccolo Brutto Merdo Grande Minchia La sonnista brutta, sì Quando Alcarocchi feci questa Performance di cambio di voci per questo pezzo Non me lo dimenticherò mai Cioè tipo la mia faccia Il mio Christian dietro che diceva Non posso fare le vocine E c'era l'altro Christian Do it Fall E' uscito un successone Ero più acclamato di Lady Gaga nei suoi bellissimi concerti L'ho acclamato dei Pazzo non lo so, dei CDs nei concerti Si scherza, eh Sì, sì, sì Tu ti sei perso il mio karaoke Porca zozza Eh Karaoke ma Minchia Queste due altre cose Vabbè Magari Gesù Vaffanculo Scappa Siamo morti Come coglioni Aspetta ci prendiamo Micio a Micio Che ce l'ho già alto E almeno Se ti rompono le palle Li grabbo io Eh vabbè Se non io ho fatto il pazzo Contro due C'era anche Gelino C'era anche lui Pronto a ghiacciarmi le chiappette Eh sì Veloce Sig Sono tirati dentro E anche io lo metto all'angolino Però sono un po' pirla Fugi Fugi Renno Fugi Minchia adesso Aspetto uno In fin di vita Cazzo Per Aspè aspè Per farlo fuori Che musica ti metto No Si è incappettato Qui Si vanno le campanelle Del nostro nemico Questo problema è morto Un ice O un jetpack No Mi ha preso la dentiera E a me mi hanno scoppiato Però più ammuglio io A quanto pare Ah vabbè Non l'abbiamo giocato neanche mai Cioè vabbè L'abbiamo passata più Nel cespuglio però Vabbè Ce la siamo giocata benissimo Per camperare Siamo ammuglio No vabbè C'è gente molto peggiore Dai Quello si Via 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 è che non sono in fin di vita quindi non li posso neanche grappare se uno si avvicina sono anche la ulti pronta a lanciarli sui denti ma lasciali fuggire che fanno più bella figura anzi campi tra i tristi cespugli che è meglio che quelli sono all'otto lì in fondo o proviamo a tirarli verso quelli all'otto che hanno più power up passando da qua dobbiamo tirarglieli in bocca a quelli secondo me dove stanno fuggendo come i pazzi ah che pale per cui ho tirato la ult ben merdino siamo in tre cazzo ce l'abbiamo fatta nice no cazzo devi grabare la puttana cazzo vabbè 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 manca che lo dovino eh perché devi aspettare sempre che le sparisca questo cazzo di cosa vabbè dai Ma ho la voce tipo robot o no? Secondo me è la connessione che tanto va a puttane Eh può essere che sia influenzata Perché io adesso la voce Vabbè sento quella che c'è in chiamata Vabbè Che è perfetta Di cristallino eh Oh lucchiamo sui morti? Questo qua non mi si avvicina tanto adesso Che fa il merdo se ne va a cazzi su Guarda Eh ciao Bella vita rider Cazzo Io mi faccio lì cazzo mia con quei 4 power up Vuoi sentire come c'ho la voce Mi sta sentendo l'ansietta Come cazzo c'ho la voce Come ho la voce Sì un po' robotizzata Qua che bello camperare cazzo Adesso tu fai avvicinare qualcuno Logabbo C'è qualcuno Uno dei due Gli ho visti già C'è solo laggiù Dobbiamo togliere la musica Mi spiace Niente vabbè Oh ce la siamo giocati bene comunque Eh sono il mio coglione Che mi sto facendo i cazzi miei No vabbè Non è che puoi pretendere Per pretendere di vincere contro un gatto al 13 Ok si sente meglio Eh oddio Il microfono è scassato dice Mike E ho usato 8 bit Prima mi ha modificato tutto il microfono Donate per la causa Donate per un microfono migliore Che ce n'è veramente bisogno Cazzo tre casse così E' pieno di casse Come ricchi proprio eh Cazzo è Natale Eh si eh C'è un morto di fama che spawna da qualche parte Milo E uno fuori Ne mancano altri quattro Oh la la Fuga figa fuga Fugi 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 Tanto muori uguale No ma c'è il nenno Che gli vuol fare il culo Lurido Schifoso Nice Nessuna pietà Petto Ti prendo le palle No facciamo i graffizi Sì ma che cazzo Non sai divertirti Bruciata Sono bannotto Squagliata Robot dio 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 robot Oh c'è da dire che ce ne stiamo giocando alla grande però che ricazzo E' l'io dei robot Fa senso Non è la sirena Non è la sirena È la sirena È la sirena È la sirena Lascia stare il primo Non ti perdonerò mai se toccherai il primo Sappi Lo sa quel cazzo di lanciafiamma che se ci vado lo l'ammazzo? Spiegala questa che ha poca vita Che ha tanti power up e poca vita No l'urida Sozzona Da quanto? Madonna Lo bruciamo il primo? Cosa? Aspetta che ci prendiamo questo il primo Eh no Ecco la compagna Ecco la compagna Ci codiamo anche la compagna Non interessa Miau Un attore seriale Così si gioca a cazzo Per stasera voglio ringraziare il mio fan numero uno Che è in diretta Guardando la diretta con noi Me stesso Complimenti Sempre presente Il miglioro Cazzo meglio Meglio di Cioè Quando tu credi Credi in qualcun altro O credi in te stesso Esatto L'importante è crederci Esatto E non torneremo a lavare piatti Noi ci crediamo Adesso se si avvicinano Gabbo Lo bruciamo Cazzo Se ne è andato Visto che c'è la gente giù Eh E occhio che c'è la bastardella Ma non si avvicina Vaffanculo Vabbè siamo già in tre Con questo passo arriviamo in final Così easy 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 le musque easy Eh sì eh Madonna Nascondiamoci che non ci vedo Va bene Per me va più che bene Meno male ha cravato prima a quelli Sennò cazzo arriviamo in terza Quello sia Sono già 34.700 coppe comunque E sto iniziando già a sbloccare Cordelius Cordelius? Sì Perché ti sei perso Cordelius? Eh non lo so Me l'ha fatto scegliere così Can I play? Ok ma No è utile Cordelius The Beautiful Duck Subscribe with my channel please And you can play for me I love you Qual è la parte scontata? Volumi For Giorgioli Corporation Allora voglio vedere come mi appare l'iscrizione Adesso con questa nuova grafica Vediamo se si iscrive Vediamo se si iscrive Vediamo Aspetta Sto aspettando un attimo a vedere se si iscrive Mermite Subscribe With my channel Twitch please For playing with me And With Beh per dire conno si dice with With me With you Ah ok Io adesso non ho capito dove cazzo è andato Il tipo però vabbè Siamo circondati aiuto Fuggi fai gli ammazzateri A questo Ti addosso a noi Oh ma se io cazzo voglio vedere la live di Slam Non posso perché c'ho la home inculata Ah ok No dimmi tu Blur Come tenere una persona sulle spine Adesso non ti risponde più No no mi risponde Vabbè questa è un'altra Un'altra persona Fottili Lanciali le bombe Lanciali le bombe Sei il mio buon barone Palla di pelo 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 di pala Aia Aia Lucra mi coglio L'hai steso? Sì No cazzo Per poco anche l'altro è morto Lurido Cristo Dio Sei stato No Hai stato grande Madonna Per poco Facevo la Godmode Blur Se vuoi iscriverti Mi farebbe molto piacere Comunque Non mi offendo Blur ti prego Siamo disperati Sei iscriviti A questo punto sì Tra i prossimi contenuti Siamo noi che andiamo Oh bellissima La scritta Di quando si iscrivono Le persone Blur is the best Now following Ah ecco Ti cito Grazie Blur Fighissima La scritta Tu non l'hai vista Però si appare Una bella scritta Cazzo Vero Che maglietta C'è Gesù C'è Gesù nella maglietta C'è Gesù nella maglietta C'è Gesù nella maglietta Che c'è nella maglietta Che cazzo è Gesù Sì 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 È Gesù Cristo qua Gesù Cristo è barbiere però Ah ok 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 capito adesso Scusa Ma che cazzo c'ha Ma hai pagato Ma in realtà era Barba molto lunga Ci sta Ci sta O tra l'altro Quel tipo americano È sparito Ti sta mandando Il bonifico Da 200 euro Blur Questo è Gesù Cristo Io sono la Cioè mi porto La maglietta Di Gesù Cristo Autografata Tant'è che Siccome è un po' Vecchietta Sta distruggendo Davanti un po' All'età di Cristo Questa maglietta Cioè se tu la vedi Dal vivo È figa Però C'ha segni di Come si dice Compra questa maglietta Non lo sponsorizzano Cazzo ma veramente Ma sai che Con un programma Posso creare Delle magliette Con il mio proprio luogo Eh sì luogo Logo Eh se le vendi Ci guadagni Se non le vendi Sti cazzi Non ci perdi niente È vero La conoscevo Questa cosa Vai Ti sento in due per Comunque oggi Mi sa arrivo al 31.000 Se siamo abbastanza bravi Ce la facciamo Mi servono 100 coppe E siamo 31.000 Ah 31 Ho capito 21 Ho detto cazzo No 21 no Cazzarone Non si butta via niente Non si butta via niente Neanche le magliette vecchie Io c'ho ancora quelle Dei meme di facebook Quelle secondo me valgono un po' Quando facebook aveva i meme Tipo me gusta Quei meme in là Eh ciola mi la minchia Cazzo io Non sopporto questa scritta Che ti appare A fine di ogni Ti stai divertendo Cioè Cristo boh No Metti di no Perché abbiamo perso Ogni volta che perdo Li metto no Perché Perché a me piace vincere Sì ma la cosa Che mi dà fastidio È che te lo ripeti In continuo Cioè due palle Ti stai divertendo Menomai che non ti fa mettere Il voto Sul play store Quello è anche peggio Quanto vuoi mettere Quanto vuoi dargli il voto Basta La fine l'ho messo Basta che non mi chieda più Quanto vuoi dargli il voto Alla fine ho fatto il procedimento Di mettergli il voto E hanno i cubi Che le vent'anni No Minchia Mi ha sciolto Occhio Ci pensa lui Occhio Questo qui Ti vuole agrare nel culo Secondo me Questo agricoltore bastardo E anche le bombe Vai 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 Mettimene le bombe Ma che figlio Di buona donna Niente Cazzo Sono dei bastardi Non me l'ha fatta Neanche vedere lo scudo Cazzo No Non posso cedere Non devo scendere Devo salire di coppe Ma Ti mancano Tipo roba di Quarant Sì Trentaquattro Sì Qualcazzo Quaranta Quattro coppe Per arrivare al Venti Giusto Quaranta Quattro Ti infila per sei Corre su di due Perché fate Browstar Su Twitch Quando c'è Brow TV Cioè Siamo disperati La disperazione Vabbè Anche un metodo Alternativo Tutti Vanno Su TikTok Perché Proprio sono Dei campati Male Ti sta rompendo le palle Qualcuno Cri E appena Poi salta in faccia A questo Infano Io sto regalando i punti A quella Piper Schifosa Se riesci Saltagli addosso Se riesco Io faccio E lo faccio Volentieri Aspetta Di questi qua Non mi fido a toccare Scegli Questa qui Invece questa Che ho visto Quaggiù Mi ha Appetitotto E un bel cattivo Appena gli salti Che magari così Inizia a spammare Gli pugni Cattus A spam Oh In merda Lanciali un paio Di bombe Di avviso Così Un bel canone Perché l'hai fatto Non lo so Stai vedere Ecco Ma con la mattona Figa figa Scappa via Scappa via Aspetta Se riesco A brincarle addosso No Ditta merda Te la fuggiamo Prendi Prendi tutti paura Tirati Tirati nei cespugli Che se rispauni Poi gli facciamo Il culo A sta zofola Dai Non è detto L'ultima parola Sono qua su Gli altri Cazzo Quello è lì Sì Occhio Piliati i power up La cagna Dov'è Beccato Proprio Non mi No Fali picchiata La lasciali perdere Nice Bella mossa Ottimo Miaw Miaw Gli stanno Miaw Miaw Perchè Non lo so Altro giorno ho fatto faville Sembravo Cristiano Ronaldo Oggi Oh my Dio Sembra proprio io Cristiano Ronaldo C'è qualcuno da gambare Sono bello Come Cristiano Ronaldo Ronaldo Io salirei pian piano qua su E per adesso starei qua su Sono forte Come Cristiano Ronaldo Via Cri Via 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 Eh mi ha avvelenato Il basto Fallo avvicinare Che lo travi Nice No brutta merda Ma come cazzo Figa Ne aveva la ulti Bastardo Cioè se l'è caricata Come l'è colpito Sì ma non ho capito Perchè la ulti Mi abbia avvelenato E quella lì La parte più interessante Ti ha lanciato la ulti Ti ha lanciato un colpetto Cazzo Cioè è velocissimo Ha fatto una cosa tipo Impossibile nel mondo Più veloce della storia Sto tipo Sì Anche troppo E vabbè No mamma Non ho mal di schiena Mi dicono Cosa? Mi stanno Bagasse di mal di schiena A brezzo E non tengo La schiena dritta Tu ci devo stare Sei un vecchio del cazzo Cri Porca zozzami Veramente Solo i cantoni Mi posso aspostare Aspetta Quanti anni hai quindi? 32 Te li porti Animale Io a 32 anni Alla tua età Pipavo Cazzo Alla tua età Pipavo Ma questa qui è una citazione Sì Cioè mi sono disegno Ma questa qui è una citazione Sono arrivato dopo Greve Mi hai distratto Con questa bellissima citazione Che cazzo Bastardo di un gatto Spero che lo investi Tanto quel gatto lì Lo investono Cri Tanto quel gatto Lo investono No Non si investono i gatti Nessuna violenza È stata fatta È vero Scusa Si bannano anche questo E tu sto dicendo Non usciamo più Ci mettono la lista nera Non ci svedono Neanche quando facciamo le live Facciamo tipo i negri No Ho sbagliato I colorati Ho sbagliato No No Questo no Chiedi scusa Chiedo scusa Perché ho sbagliato termine Dei video Sei un di No vabbè Ma questa cosa è neanche Nelle live peggiori D'America Cazzo lo fanno Hanno paura Ti arrestano Slamo Sei pazzo Completamente Fuori di testa Slay Sono duro Come Arturo Dice la N-word Slay Fortuna siamo Intregati del cazzo Se no Adesso ti tirano Gli strike No ma ho sbagliato Ti giuro Hai sbagliato Meno male Non mi ricordo mai Cosa cazzo Stavo dicendo Non ho saputo La N-word Gravissimo Vabbè dai Ci dissociamo Il volante è dissociarsi Ok Dopo che dici qualcosa Di sbagliato Sì sì Non sono stato io Come la Ferragni Io chiedo scusa Perché a volte si sbaglia Un errore di comunicazione Perché ho peccato E peccando Ho rubato Il pandoro Errori di comunicazione Devi dire Slay No ma Giuro che non volevo Che poi se andiamo Ad analizzare il termine Ha una derivazione storica Non è stato Ma esatto Una scopo razziale Dio Ah vabbè Secondi Oh Come cazzo siamo arrivati Secondi Come cazzo Siamo arrivati Secondi Grandi Siamo arrivati Secondi Questo è il culo Questo si chiama culo Signori Il big ass Sono sulla mia bellissima macchina Questo 18 Comando sopra qui Così in verde Ah ok Gli avversari sembrano Dei biscotti Oh io mi sono Un cazzo Porco dio No no Sono io che sono un coglione Tranquillo Non è colpa tua Sono io un beciglio Che fa qualche cosa Cazzo Ho avuto questo momento Di Di furia Di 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 fervore Ho fatto Scogli Vado in faccia Come i pazzi Anch'io Anch'io ho fatto Quella cagata lì Ho fatto tutto in faccia Come Porca cazzo Sarebbe già troione Vabbè Prima o poi Impareremo Prima o poi La fluide Calceffoni Porca Cazzozza Veramente E poi ho questo momento Di Di Ironia Mi tiro Sono un tank Sono un tank Il problema è che Lui Può credere quanto vuole Ma non è tank Ha 4.000 auto di vita E con quei 4.000 auto E' una schermata che c'ho io Sono curioso a vedere Come appaiono Le donazioni Cazzo Eh ti piacerebbe No perché Già è apparsa Bella La schermata D'iscrizione Figurati quella Della donazione Che facciamo noi Crin Nella vita Vabbè Io faccio Piccoli lavoretti Cristian Poi il jumpino E fuggi Da per sparire Quindi Ah che facciamo nella vita Eh vabbè Ci dobbiamo ancora realizzare Diciamo in fase di Realizzazione Ancora Oh Se le salta addosso Giuro che Si chiamasse anche lui Bastardo Prendi e salta in faccia No a lui dovevi saltare Ma perché Mi gabba Il nenno Se usa i suoi colpi Il nenno Il bro ti gabba Uii No Bro ho paura Porca Cazzozza C'è tutto Si suicidato Momenti di prestazioni Fallate Momenti di panico E ansia Paura Paura C'erano lì dietro che quello Mi vuol dire Un cazzo Sto in faccia da due o da tre Mi becca Pisciotta Ho capito la tattica A farci i cazzi nostri Oh come stai Tutto a posto Cioè Se andiamo lì Cazzi nostri Non ce li facciamo Manco po' Cazzi Sì L'ha detto eh No io mi devo Con quella bagassa Mi devo vendicare Ma non ce li facciamo più Cazzino Se abbiamo deciso Only the brave No no Quella lì deve morire Ma deve morire Con una malattia rara Che Neanche la scienza Si può spiegare Come cazzo è nata Ci bannano Ci bannano Dissociati Dissociati Mi dissocio Vabbè mi dissocio L'importante è che ti dissocio Errori di comunicazione Si va Tu mi codda Cri Tirale Qualche colpo A questi maledetti Ehi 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 Dove vuoi andare Bello Se le salta addosso Lo ammazzi Ma dove vai Salta Gli si riesci Torretta Bagassa Torretta Bagassa C'è cazzo Coletta Coletta Zoffoletta Non ce ne sta andando una a segno Tutte le stiamo a fare Tutte e qua Io non riesco a salire con Spike Per arrivare a quelle 31.000 Mi sembra lo sogno No Ci dobbiamo tentare Cree E che In queste partite Nel continuo Cazzo Ce l'hanno tutti Contro di noi E perché siamo Troppo belli Ce l'hanno Queste Faccio il coglione E Quella è la parte Scontata Diciamo Ce la buttano al culo Se facciamo il coglione Purtroppo Ormai siamo Ranghi alti Non te la giochi più Stallo Come quando sblochi Un brawler Che te ne vincitci Di fila Allora Lasciamoci dal centro Velocissimi Mi è cagato il cazzo Lo sai Gli panmerda Scigliato Del cazzo Lo sburrimico Lo rimico Del cazzo No Ma perché Lo schiantavi prima Cazzo Eh schianta prima Maledetto L'inganno Della cadrega Cree ce la facciamo Se lo codi Sì Lo codi Alla gra Ah Anche questo Tu ci proviamo Adesso Ok Sta arrivando L'osso Grizzly Cazzo Mi Dove siete Pronto Vai Ciò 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 Più Dove va Vabbè Anche io non dovevo avvicinarmi Dovevo far finta di niente La vita La vita Sotto Un cazzo Ma sai Un tempo c'era il trend Che si suicidavano Sì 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 Quando sono un bel alti Pur di non darti l'onore Che della vittoria Prendevano e si buttavano da soli Nella Nella nebbia Beh era bello quel trend Sì Oppure il trend In cui si timava Cazzo Ma lo fanno ancora quello Sì Ma è molto raro Che qualcuno Te l'accetti Perché Ci sono stati Dei bastardi Che ti uccidevano Alle spalle Così Ah Eia Ok sì Capisco Perché allora Infatti io non timo più con nessuno Cioè mi sono guidato Fin troppe volte No io qua Ho trovato ultimamente Due volte Mi è capitata L'impossibilità Io non ho colgato Dove eravamo tre gatti Abbiamo timmato Uno è morto Ucciso E l'altro per sbaglio L'ho ucciso io Per sbaglio No no Giuro che per sbaglio Sono saltato E l'ho zappato È perché Perché il gatto Praticamente Quando lanci C'ha il cerchietto La gente che finisce con il cerchietto Viene presa E a prescindere di qualcuno Se è un tuo alleato Gli si attacca la schiena Se no Gli fai danni No no E Calma Picazzo che non sia La casa tua Non siamo amici di merendine Non siamo Bobo Perché mi sta trasandando La professione Dice un gatto Miau Stiamo attenti Chi è? Porca zozza Saltali addosso Non so come sto facendo Perché a delle volte Mi Ah no adesso no Però Dei tratti Mi è mancata la connessione Cazzo Cerga Quello non skill Entra al centro Prima a fare i cambi Al centro Devi saltare addosso Ai bastardi Eh ma Tu non riesci Non c'è Non riusciresti Ad arrivare in tempo Per stenderli Infatti Fai entra Nella Che team Stendiamo per primo Ah ok Questi si ammazzano Senti È un partito L'inferno Cazzo Aspetta Stiamo combattendo Tipo gli spartani È presente Ce la stiamo picchiando Alla grande Adesso Siamo fottuti Però Siamo fottuti E invece No E ha poi Il fuoco Colminica E prende la scena Di Jurassic World C'è tipo Quei dinosauri Così Fermi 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 Calmi Calmi Sì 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 Grazie.